Gran successo per i festeggiamenti finali del Carnevale 2012 nel comune di Santa Marina. Centinaia di persone, nonostante la fastidiosa pioggia e il freddo pungente, hanno allegramente invaso nella giornata di ieri le strade di Policastro Bussentino. Presenti alla sfilata 10 carri, Olimpo, il Sollevante, Peter Pan, realizzati a Santa Marina. Colorado e Lupinata 2012, la fine del mondo, lotta di angeli contro demoni a Castel Ruggero, contadini anni 50, la pace inizia con un sorriso, i bambini del calcio, il matrimonio di Carnevale, il carro veneziano a Policastro. La giuria, composta da Jessica Filizzola, avvocato di Sapri, Olga Marotta, giornalista di Rocca Gloriosa, e Giuseppe Vassalli, programmatore di Sicily, ha scelto con molta difficoltà i vincitori, vista la qualità di tutte le rappresentazioni allegoriche. Estetica, ricerca e cura per i dettagli, creatività, originalità in carri ed abiti, alcuni dei criteri che hanno guidato nell'ardua e sofferta scelta. Al primo posto, carro veneziano, che ha regalato allo splendido golfo di Policastro le magiche ed eleganti atmosfere della famosa città lagunare italiana. Secondo posto, il Sollevante, un viaggio fantastico nel misterioso ed affascinante Oriente. Terzi, pari merito, Peter Pan e la pace inizia con un sorriso, premiati soprattutto per gli importanti messaggi. L'invito a non smettere mai di sognare, di guardare il mondo con gli occhi innocenti di un bambino. E il sorriso come segno di unione, pace e amore per il prossimo. Menzione speciale per l'originalità a contadini anni 50, un carro sul quale erano presenti in piccoli recinti anche un cinghiale e una capretta con i figli, in serata festa in maschera con la tradizionale falò. Un degno e sfavillante finale nella cittadina regina del Golfo per una manifestazione perfettamente riuscita, grazie al lavoro e all'impegno della Pro Loco Bussentum dell'amministrazione della Protezione Civile.